BOOMER SHOT BOOMER SHOT BOOMER SHOT BOOMER SHOT BOOMER SHOT Si fa in endovena Oh mio dio Perfetto Allora Adesso devo trovare di nuovo il mio cecchinazzo Aha Perché devo uccidere tutti Boh intanto non sono ancora morto Fucking good Cos'è sta Sta provata di Ma porca troia Adesso devi ricaricare Gioco di Ma va che Porca Ok BOOMER SHOT BOOMER SHOT BOOMER SHOT BOOMER SHOT BOOMER SHOT BOOMER SHOT Dio mio che cazzo di forte Nuovo livello Sbloccato ai Cape 47 Boh Bella Bellissimo Già mi piace come Come meccanica di Multiplayer Perché non l'ho Comprato prima Perché non l'ho Comprato prima Ma mi chiedo perché non l'ho Comprato al lancio Proprio sono stupido Cioè gran gioco Cioè già le prime impressioni Secondo me sono quelle che contano Se dico già che è un gran gioco Dall'inizio Secondo me è un gran gioco Che si ripercuoterà anche nel tempo Quindi Non Mi rimangerò queste parole Anche Oh the headshot Fucking bitch Faccio solo headshot Sono il Best headshot Man ever No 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 Oh Devo premere Premi Ma vaffanculo Sono morto Ok forse non sono morto Sono morto Jumpy deck No sono morto una volta Dopo la mia inarrestabile Triple feed Triple feed no Però triple Kill Di headshot Questo video lo chiamo Headshot Don't fall Cry bitches The fuck Where is enemies Dove sono i nemici Brutti Strozzi Poi sono Ehi ehi Attenzione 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 Questo è un nemico No Fucking Mi hai fottuto Headshot Mi hai fottuto Headshot Guardate intanto Guardiamo un po' la grafica Che sembra fucking good Pochi colpi Dove sei nemico Vieni qua Che ti voglio mangiare Volevo mettere anche la webcam In questo episodio Però purtroppo Come detto prima Appunto Ho deciso di registrare Proprio all'ultimo momento Il tempo che stavo Che prendevo cavalletto Accendevo la cam Mettevo a fuoco Tutte le varie cagate Già praticamente Finiva la partita E mi sarei perso Un bel pezzo Di gameplay Cosa che non voglio Che succeda Sali le scale Le vedo Aspetta Eh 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 Boom Headshot Double headshot Oh my god Boom Collateral Ok Oh mio dio Double fucking headshot Collateral Hanno ragequittato Vai Siamo arrivati Due contro due Oh mio dio Fatto double headshot La gente ha ragequittato Perché Forze di headshot Stanno Impazzendo Uh cosa posso fare con questo Tieni premuto No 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 Fa un culo Beh Vabbè No Dov'è il mio cecchino Stoi fucking enemies Dove siete Ah Quickscop Quickscop again No Porca tro... Mi hanno sterminato Tieni duro sto cazzo Spazio per andare La killcam Dai spazio Dai veloce Voglio morire Voglio morire Ogni volta che muoio Faccia sta cosa Avevo visto già Abbastanza video Che parlavano di sta Porcata Che praticamente Devi tenere premuto Per skippare la killcam Non è Però Qualcosa Questi pareri Mi hanno ingannato Perciò No Porca troia Non lo pensavo che Che scoppiavano Vaffanculo Ok sono una Esima testa di Mi avete capito E lasciamo stare Questi piccolissimi Particolari Ma Ehi Qui è successo qualcosa Ma tipo C'è una secondaria No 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 Sì che c'è secondaria Questa cosa Puoi usare questa Ma vaffanculo Ricarica questa Piton Ehi Ma che cazzo c'hai Che problema No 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 Tieni duro Tieni duro Tieni duro Toto Toto Ok Perché tieni duro Tanto non Mi stanno salvando Sì Mi hanno rinimato Ah Praticamente la gente Oh godness Boom Headshot Mi c'è Vai Sono Sono malato Cioè seriamente Non so perché Sto avendo queste reazioni Proprio sono Un mezzo malato di mente Sto perdendo La mia voce Per Fare gli headshot Ma Sto performando Con questi headshot Quindi Perché non godere Di tale momento Porca Tieni duro Che tanto qui Non verrà mai A rinimarmi nessun Guardate la scia Oh questa è una cosa Abbastanza figa Molto figa Molto molto figa Ah mi sono rispawnato Sì vabbè Ho paura Ho paurissima Dove sei? Muore Ultimo colpo Un caricatore addosso Praticamente io Per favore Potresti mettere Il mio fucile da cecchino Che devo dare Un headshotata In testa a qualcuno Bravo Where is enemies? Nemici? Dai Voglio dare un headshot Proprio di quelli Belli potenti Devo tirare un urlo Ti play online Su sto Purtroppo Su sto gioco Cosa stai facendo? A chi stai sparando? Quello è un nemico? Boom headshot! Bo Sono Sono malato di me No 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 Dai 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 Vidi me a rimare Vieni a rimare Ti vedo Ti vedo Ti vedo Dai tengo duro Tengo duro Perché voglio Che rimini animi Dai si Te ne stai andando Affatti tuoi Paro paro Vabbè Vaffanculo Skippiamo la killcam Tanto 9 e 4 Sono morto Tre volte Di corte Di cortello Sì perché con la R Fa più effetto Di coltello Voglio adesso Uccidere colui Che mi ha ucciso Perché Deve pagare Le pere dell'inferno Si deve beccare Un mio proiettile Sulla sua testa Perfetto Non c'è più Sì sì Oddio Headshot No L'ho però Io ho fatto un quickscop assurdo Very fucking Boom headshot Madonna Ma che cos'è sta Sto partito Cioè Sto gioco Fare headshot È facile Saranno i giocatori Mezi handicappati Che non sanno Legliare Un Kaiser Però anch'io Ci sto mettendo Del mio Mi dicono Cos'è sto bordello Che Si piazza in testa Non la smette più Cos'è Purlo di Sì decisamente Boom headshot Inarrestabile No Cazzo Non ho fatto Headshot Però È stato figo Quickscop Bitches Porca Mossa a finire Sbloccato Oh Dove rinimare il mio ragazzo Oh vieni qua Non mollare Vieni qua Ti voglio rinimare No Vaffanculo Cioè mi è morto Mi è morto sott'occhio L'avrò per sempre sulla coscienza Mi dispiace Vieni qua Un bacio I'm sorry Come no Mi stai Dando molto ragione Vedo Allora Dove Sono Vedo qualcosa che si muove Qualsiasi Cosa che si muove Falla fuori Caro jump Dov'è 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 Avete Vinto Ovvio che abbiamo vinto Cioè Per Dio Sono il più forte Comunque ragazzi Oddio L'abbiamo messo in gabby Guardate Non hanno la testa Oh Perfetto Comunque ragazzi Come ho detto prima Se il video è piaciuto Invito a lasciare un bel mi piace Per questa mia prima partita Su Farcrate 3 Tra Teno e brutto Su Farcrate 3 Quindi se volete altri video su questo gioco Fatemelo sapere nei commenti E ciao ciao Ciao